Sì, ma non ci fai il bullo. Oh ragazzi, a me mi è più sa fame, perché non si fai il chimico a qualcosa? Fa un giro pezzo. Oh ragazzi, sa fa un chiusino. Oh, chiudi i finestrini, gnavo, chiudi i finestrini. Oh cazzo, c'è gli sbirri, oh ragazzi, buttami un gnavo, buttami un gnavo. Oh, bosca, bosca, bosca. Oh ragazzi, stai tranquilli, rimaricchiato. Oh, che fa, la mangio? Ingolla, ingolla. Oh ragazzi, rilassati, fate molte farsi, fate finta di nulla. Non ci guarda, non ci guarda. Oh, c'è anche due ticciara. Ma c'è la fobia, andai nell'occhio. Che inguria. Non ce la so, ragazzi, non ce la so. Ormai tu ci sei. Finisce anche questa, scusa. No, non mi buttala. L'avevo detto io, non ci passiamo per fra, con gli sgamanti, ragazzi. Voglio dire, ma andate a cano. Ma io, guarda, voglio dare il finestrino. No, ragazzi, non fai mostri. Oh, che fanno? Oh, che culo. Ma non si capisca più, cazzo. Oh, che culo. Via, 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 legamo siglo. Legamo siglo. Trabuodio. Ma andiamo in testa. Via, ragazzi, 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 ragazzi. Cazzo, sono sbiancato, mi passare la volta. Sbiancato. Ma, make it fun. Meglio, si... Gnavo. Sono andato a diritto. Sono andato a boi nino. Bene. Ma, vai, vai. Vai, vai, vai. Andiamo a sgredare qualcosa di fame. Oh, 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 ragazzi. Che, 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 è tutto. Anche mangiare ogni ossa, come una fava. Oh, mangiare tutto. Ragazzi, ma io l'avevo detto, non ci passiamo dal prato. Che sgamante. Ma, tu lo sai, scendo, scendo, scendo. E se... Tu dovevi fare le stradine. Se tu passai dalla caserana, è meglio se si passa dalla caserana. Sì, dalla caserana. Oh, ragazzi, stai buoni. Oh, cazzo, ragazzi. Oh, fai cazzo. Oh, buoni. Zitti, zitti. Fai, fai, fai segni. Fai gesti. Dai, buoni. Un bosca, un bosca, un bosca. Un bosca, un bosca. Un bosca, un bosca. Fai, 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 fai. Zitti, zitti, zitti. Allora, ragazzi. Qui è troppo veloce andare. Ci scusi. Non me ne raccomando. Vuoi rischiare tanto il libretto. Eh, prendi un po'. Ma io sento un odore strano. Non sarà mica erba, eh? No, no, no. L'odore sembrerebbe. Ma non ci sa mica nulla. Adesso vediamo se fate furbi. Poi faccio la prequisizione. No, ma noi davvero se la fanno un giro, capito? Sì, se la fanno un giro. Un giro per qui. Un giro, cosa andava a casa? Ragazzi, non ci prendiamo in giro. Io sento... Odore di erba. Ragazzi, vogliamo scendere dalla macchina? Eh, ma... Adesso, vi portiamo in questura. E vi si fa un culo. Ti avevo detto, non ci fa sapra. No, ragazzi, davvero. Noi non si è fumato, capito? Non mi ha per cattivelle. Non si è fumato. Io un scendolo. Adesso sa cosa facciamo. No, perché... Scusi. La portiamo al Sert. Le sequestriamo la macchina, il veicolo. Non mi fai schifo ai cazzi. Oh, oh, dai. Oh, dai, zitto, zitto. Ve l'avevo detto, io ho detto. Eh, c'è... Oh, onde sto andando? Oh, che fanno via? Oh, che culo! No! Si vede... Oh, mi guardano, mi guardano, mi guardano. Gli hanno chiamati. Gli hanno chiamati d'urgenza. Che culo, raga, che culo, raga, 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 c'è andati. Che botta di culo, raga. E te tu avevi paura, sì, lo sapevo di già, tanto ci facevano nuda, ragazzi. Via. E' sempre uscano ogni house. Oh, oh, ma che cazzo fanno? Che fanno? Hanno frenato, hanno chiamato. Hanno chiamato. Tito, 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 tito. Tornano dietro. Ma da onde, ragazzi? Oh, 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 oh. Ma va, ma va, ma va. Onda va. Oh, che fai, che fai, che fai? Fermi, fermi, grazie. Oh, che cazzo c'è, ragazzi? Io mi sto cantando, forse mi calo sotto io. E te lo dico, ci fanno il culo. Io te lo dico, io, madonna, che cazzo. Sì, io lo so, ci passiamo, andiamo a pistola, abbiamo detto. Ragazzi, potente del libretto. Ognuno dati anzi?